Via! Buonasera a tutti, qui Giovanni del World in compagnia di SlimZwam! Ma... perché se ne va? Allora, avete visto che nella puntata scorsa abbiamo fatto l'orticello però non l'abbiamo completato e quindi vado subito a completarlo Oh, è entrato dentro, l'ho appena notato che ho fatto le slab... Le slab di diverso colore, però fotte sega io le ho fatto qui E dai, e dai mi fai un cancelletto? Un cancelletto, il cancello E porta la zappa che dobbiamo zappare Eh sì, zappa, zappa Stagna, zappa Ok E il giardinetto più o meno l'abbiamo completato E nel frattempo io cosa feccio? Cosa feccio? Vado a... vado a... patate Sì no, bugia, vado a raccogliere un po' di... di merda Cioè di semi volevo dire, scusate E così possiamo... Non l'ho capito cos'è? Dai muoviti Dario Ma che ti serve la fence? Per chiudere mi sa Cioè no, non è che mi sa Dobbiamo chiudere... Eh, aveva detto il cancelletto, il cancello Oh ma è possibile che sto distruggendo 3000 orticelli? Ah ecco, mi avrò fatto per la prima volta i semi Oh, bugia, no Non l'avevo sentito Bene No, no, assolutamente Oh, sta laggando Dai, capita Può capitare a tutti quanti di laggare un pochino all'inizio No, no, non è lag, serve No? Ok, l'ho messo Ok, perfetto Ho sei di... di semi Sto trovando altri semi Almeno inizia il merda Cioè sì, almeno all'inizio Così ci facciamo anche da mangiare E appena ci siamo tutti e due Andiamo sotto in caverna A trovare le patate Sì, che io ho perso Dove sei andato? Io sto vicino... No, ok, ok Comunque io sono arrivato tipo a 10 semi Per adesso... Eh, guardi Mi vedi tu, sì, vero? Sì, sì, credo Ah, capisco, mi vedi E niente Comunque io Da parte nei dintorni Eh, ok, vabbè Sciomani Vado a piantare quella merda di grano Gran Turco Come lo vuoi chiamare tu Ho trovato la caverna Ho trovato la caverna Non è bene, però Aiuto Hai visto che se ti facevi un po' di cazzi tuoi Non volevi? Sì, ma dove sei, Dario? Allora Dato che abbiamo Piantato i nostri semi Quindi saranno prossimi Alla crescita No, non sono a casa Oh, dove vai? Eh, vai! Ok Sono... Ok, capisco Ok, perfetto Quindi direi di Dillo tu Di Di Inboscarci nella nostra Caverna Esattamente Di qua tu dici? Vabbè Di qua? Ah, mi sa che Vado a qua Ok, ti seguo, dai Ah, per Ok, perfetto Bucchiamoci C'è no, bugia Caliamoci tranquillamente Cacca Si, io ho molto Mai, non farlo Via, via Ah Motherfuck No Aspetta, io Ops, io ho dimenticato No Io ho dimenticato di fare L'accetta Cioè, no, non l'accetta La spada Vai, vai Ok Muori male Muori male Ok, piazziamo le torce Perché servono nel video Tu piazzela Vabbè, ma c'è no Te li piazzo io Oh, qua abbiamo trovato Ho trovato un po' di Ce l'ho io le torce Ho trovato un po' di ferro E lo raccolgo Come hai trovato Le ferro? Quando? Come? Perché? Ma cos'è? Le 5W? Dove vai? Ok, ok Perché sto andando io Non lo so Aspetta Non riesco a salire gli scalini Sono dislessico Cosa cazzo c'è tra la dislessia con gli scalini? Che cosa? Perché c'è la sopra? No Ho trovato altro ferro Wow, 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 wow Troppo tardi No, ma si esce di qua Serio? Oh, ma Oh, ma perché non si spaccano i... Ah, ok Sento, sento degli scheletri Sento, sento dei coccodrilli Lasciamo stare Ci sono coccodrilli Lasciamo stare Vai, proseguiamo con la nostra esplorazione della caverna Wow, wow Grande scuola Sta laggando, aiuto Eh dai, Dario Non puoi Cioè, non mi puoi dire queste cose Ma mi casca Dai Ok, vediamo un po' Ah, ok Si scende Si scende Secondo me questa qua è una È una delle Chi toglie delle palle Oh, vuoi fare Oh Mi sta fregando il ferro Sì, vabbè Diciamo che Queste cose Non dovrebbero essere Oh Eh, ops Prima mi ammazzi Poi mi chiedi scusa Ma insomma Sì, ma comunque Ciò non toglie che mi stavi ammazzando Dove sei, Dario? Dario? Io Dario? Io Oh, sta Minchia, ho lasciato un po' di ferro Però mi devi Allora, Dario O vai tu avanti O vado io Nel caso mi devi stare attaccato al culo Aspetta Sto andando Ancora scendendo La grotta Eh, magari però mi aspetti Non puoi andare per cazzo Tu, non hai neanche le torce No, ho sentito Cosa che non dovevo sentire Se magari mi aspetti Dario Piazzo le torce Aspetta che scendo pure io Che piazzo un paio di torce Di torce, sì Ah, ciao Ho sentito un cacchio di ragno Per caso hai una spada Oh, mi esci quella sola Aiuto Ci sono ammazzati Trabbicello Muori Aspetta che è questo Certo Però aiutami Dario, sopra di te Dario, sopra di te Dario, sopra di te Ammazzalo Ammazzalo Dai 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 Aspetta Oh, non sei lì Aspetta Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Arrivo Arrivo Ah, vieni qua Che ti do un po' di Sei pieno di frecce No, ne hai soltanto uno Sulla testa Che ora sei andata via A posto? Comunque anche io mangio Perché sto morendo da fame Ne bastano due? Ne bastano due? No, non è Ok Comunque saliamo Finiamo di esplorare Prima il primo livello Della caverna E poi scendiamo Cioè, man mano scendiamo Quarto? Cosa è questo? Aspetta, mani niente Ok Ferro Un ferro Vuoi aspettarmi? Devo mettere le torce Via Scappa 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 Via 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 Scappa Scappa Sì, bene Si stanno abbastando fra di loro Bene Tu fagli fare Ah Ahia No, non faccio Ti annungo Ti distruggo Scendi tu ad ammazzare il coso O devo scendere io? Cioè che non ho Almeno Scusa Scendi tu la spada E non ce l'ho la spada Sì Ma io Ma io Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Dai vai Attacca Ah Ma perché l'hai saltato? Lo volevi per caso ingroppare? No perché ho visto che Mi sei piombato Cioè Sei piombato Tosso lo scheletro Come se fosse una cosa tipo Trombami Sì Insomma Ok perfetto Un attimo che vado io avanti Perché c'ho le torce Quante volte te le devo ripetere? Ah Una spiare troppo Mi stagliando Aiuto Dio ci abbatta Ferro Ho sentito un enderman Esatto Dario mi aiuti Sono senza spada Mi stagliando Mi stagliando Eh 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 Dai Dai aiutami Chris Oh Allora Qualcosa abbiamo Un enderman Uno slime Uno slime Uno slime Ammazzalo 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 C'è l'enderman che sta salendo E fallo salire Aggiungi un po' sta tavola Non voglio quello per me gli occhi No L'hai guardato però Sì l'hai guardato Dario L'hai guardato Dario Non guardarlo Scendi Scendi Non guardarlo Scendi Non guardarlo No Che odio Aspetta che io c'ho l'acqua Aspetta che io c'ho l'acqua E gli enderman si fanno male con l'acqua No non l'attacco Ho usato l'acqua per No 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 Non l'ho attaccato L'acqua l'ha attaccato La mia acqua L'ho mandato via Sì Ce lo troviamo di nuovo davanti Sì perché Sì perché Sì perché Ho dimenticato il legno per fare le torce Dario Chi fa lì davanti Non vedo niente Comunque ho finito le torce E E E Io ci sono un po' di creeper Quindi è meglio che non Ah Aiuto Dario Aiuto Dario Bene Perfetto Il creeper è esploso Il creeper è esploso Un altro creeper che è in tre di te Ti sta seguendo Ti stai seguendo Vai Attacca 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 Vai un'altra volta Che culo Ok io ho finito le torce Perché ti frega le mie esperienze? Capita Tu mi rubi il ferro Io ti frego le esperienze Ok Ok Qua c'è un altro po' di ferro Lo prendiamo Lo prendo C'è uno slime Sì sì c'è uno slime E vediamo di trovarlo perché Trovate quello slime E ammazzatelo Non li vedo Dove sei? Non li vedo Mi ammazzi quello slime Se lo trovi per piacere Ho finito il mio pino di scone Non c'è niente Non c'è niente Boh Ma io direi di scena Io non ho più torce Quindi dobbiamo salire sopra Insieme E saliamo sopra Aspetta Io ho le cose per farle Hai le cose per farle? E dammi le Che faccio le torce Ho 64 Cazzo ora lo dici Dammi il base Dammi la Ho preso? No Ok l'ho preso Un attimo Ok le preso Un attimo Che faccio le torce Ok Ok man mano le facciamo Pian piano scendendo Salendo Volando Ok scendiamo Dai Aspetta Aspetta no Dovremmo scendere Ricordiamoci Ricordiamoci Casa Cioè Da dove Bisogna andare Per andare a casa Perché sono Creeper Sì anche stavolta No dai ti prego Li trovo tutti Ehi Tu Scusa No Non ti ho buttato mica Io giù Sto cadendo Sto cadendo Sto cadendo Allora non lo avrò Redstone Makaki Redstone Makaki Aspetta aspetta Così qua Eh ma Sto giù Ok perfetto Oh stra Aspetta che chiudo Anche sta roba qui Oh Ti si è piegato tutto Ah è chiudo Ah E beh saliamo in questo caso Devo tornare sopra Sì ma perché Ho piazzato le torce Dove c'era l'acqua Eh ma tu sei un giro Capita C'è un creeper C'è un creeper C'è un creeper Lo vedo da sopra Attenzione si sta per buttare E si è buttato Aspetta 5 secondi Oh io qua però comunque vedo Del carbone E me lo prendo Oh però aspettami Dario Ho paura di stare da solo Bugia Perché? No no Ferro Non mi abbandonare No no Ferro Non mi abbandonare Eh ma sto Sto piccolando il carbone Dario cos'hai avuto la befana? Ho pechi Ho pechi Sì? Vuoi sapere cosa ho avuto io? Alla giandello No Cioè sì te l'ho detto Ma in parte Ah ok Altre 10 euro Ah ok Bene bene Eh ma befana Ma povera Oh io pensavo peggio sinceramente Dove sei Dario? Dario All'alcogliere ferro All'alcogliere ferro Aggiungi un po' sta cavola Ok qua ho trovato un altro po' di ferro io Che dici lo prendo? Ferro ovunque Ferro ovunque Eh tu che dici lo prendo? Quanto ferro hai? Quanto ferro hai? Vuoi sapere quanto ferro ho? Un attimo Toglielo subito Ho 31 di ferro Eh io vi dico Eh io Dai dai siamo lì Dai Ho trovato dell'oro Ho trovato dell'oro Ho trovato dell'oro Cioè anche io molto intelligente Stavo piccolando Col piccone di Di pietra Legno Legno? No vabbè Perché? Perché? Ma comunque vedi che è sopra Non è sotto Non devi scendere No non devi scendere Dove ho fatto i gradini In pietra Sali Guarda mi vedi Guarda Alza lo sguardo Devo chiudere l'acqua Mi vedi? Ah ciao Ah ciao Gio Sali vai sali sali Allora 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 Vediamo qui cosa c'è Cosa non c'è Ah c'è un corridoio Ah c'è un corridoio qua Che cacchio Qua c'è altro Altro ferro Lava Prendiamolo Tutto Tutto Mio ferro Allora Questo che mi frega il ferro Allora Scusate Ma Ok andiamo Ok Qua non c'è Però adesso non scendiamo Perché c'è anche un ragno Qui c'è della lava Stiamo molto attenti Mondo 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 Lava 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 Ma tu che dici Lo butto il secchio di acqua E prendo un po' di lava O non mi conviene No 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 Capita Muori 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 Ti vedo Ti vedo Ti vedo Sono Top Oh un sacco di carbone Oh un sacco di carbone Ok Prendi tutto Comunque ho tre Io ho soltanto sette bistecche O meglio Ho due O meglio Oh aspetta che qui c'è un po' di Di perro Ok Perfetto Siamo un sacco in basso Siamo un sacco in basso Si me ne sono accorto C'è no Non me ne sono accorto Però era risaputo Che stavamo scendendo Dove sei Dario Non sparire Di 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 No ma tu scendi troppo Dario non scendere Troppo Attenzione Attenzione Ma io trovo Sì ma io non trovo te È diverso Magari mi aspetti Così c'è un po' di torcia Dario Te l'ho detto Che sennò Da te non vedo ne niente Va bene Tu si ma loro no Cioè coloro che Guardano il video Non vedono bene Vedono tutto nero Dario mi scacci Dario Ti ho mandato un amico Eh Ti amanti Serio Eh ce l'ho io il piccone di ferro Ce l'ho io il piccone di ferro Ah ce l'hai anche tu Perfetto Sono sempre il primo a trovare gli amici Sono sempre il primo a trovare gli amici Lo sappiamo L'importante è che l'abbiamo trovati no L'importante Ah c'è uno scheletro che staglia di nuovo No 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 Non ho via di fuga Non ho via di fuga E lo diamanti E attacca Dov'è? A posto c'è il lag Non lo vedo Non lo vedo Dario Dario non lo vedo No no non è scappato un bel niente È qua dietro sto Aspetta Oh mi dai le bisteca adesso No mi dai le bisteca adesso Aspetta Aspetta Ops è morto Mi spiace Vieni qua vieni qua che ti do le bisteca Dario ci è sparito di nuovo vieni qua vieni qua vieni dai aiuto vieni perché prende fuoco ancora? va bene lava oro oh mio dio ho paura Dario ma il problema non è che ti guarda il problema è che sta vicina da intruso ma io con lag non posso rendermi conto che sta vicinando o meno colpa mia ogni tanto dove sei Dario? creeper via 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 oh cazzo ah su magari se tu mi aspettavi io ti davo da mangiare ma siccome tu cioè insomma abbiamo saputo no? io voglio salire io voglio salire abbiamo trovato i amanti ok saliamo però prima ci devono beccare io sono visto io no continuo a fare un creeper oh 5 secondi ok questo qua la facciamo qui della della fermo dammi da mangiare prima possibile aspetta vuoi da mangiare eh? beh due bistecchini tanto da mangiare io tanto da mangiare più adesso vediamo quanto meno avanzano ok vieni qua vieni sotto vieni sotto vieni sotto aspetta aspetta allora bene un attimo 5 secondi anche abbiamo no che altro ho perso aspetta aspetta magari aspetti aspetta ma ok ora va va a te non scendere troppo eh te l'ho detto le salite aspetta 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 scendi fermo là oh cazzo vai va vai prova esca stacca il concubetto vai attenzione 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 non ti mettere sopra ok ok e là c'è un altro po' di redstone aspetta che la prendo ma sta laggando ma sta laggando non mi posso ma se tu rimani vicino a me facciamo un gioco di squadra uno difende l'altro chi deve avere le palle scusa ho dato un attimo quella redstone vabbè io comunque salirei saliamo da dove si sale dario ti ricordi no va di qua no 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 seguiamo le torce seguiamo le torce sta laggando maledetti slime aspettami però salgo salgo io corro e fa veloce quanto siamo arrivati eh non lo so ora vediamo sai una cosa io spero vabbè capita non so vedete oh di qua di qua di qua di qua di qua su su dove mario mario dove sei qui qui ho seguito le torce qui ho seguito le torce non ti vede un creeper sono disarmato mario a te cosa cosa ah ok non so dove tu sia ok ti ho trovato vai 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 che c'è un creeper vai ok stai qua c'è un creeper muoviti vabbè di qua vabbè di qua io mi sto muovendo se tu che rimani qua adesso io mi sto muovendo se tu che rimani qua ce l'ho io le torce sono più torce però si sale di qua eh saliamo ma si sale di qua scusa ma il ferro non lo prendi scusa ma io sto aspettaci ah è chiusa ok ah un attimo che prendo il ferro ce ne ho misena sposami preso andiamo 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 tutto questo parlare mi sta venendo sete dove vai di qua di qua di qua di qua Dario di qua di qua Dario di qua bugia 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 dove vai bugia dove vai di qua oh di qua Dario di qua ok perfetto neanche poi vedi davanti non dovevi niente neanche ah bugia ecco di qua ah di qua ecco di qua ok ce l'ho io creeper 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 esca dentro creeper oddio crauso aiuto io devo mettere il mio culo che è molto diverso dove sci c'è un botto di roba pure io non credere via niente bugia pure io non credere via niente comunque sarei arrivato scorso io erano piccanti sì ok siamo arrivati adesso siamo di qua dall'altra parte dall'altra parte Dario dall'altra parte di qua era di qua vieni qua qua c'è l'uscita vieni vieni sì anche giorno che culo ancora una volta diciamo ti aggiungo la prossima volta spero che tu te le voglia portare dietro comunque ecco dove la casa yapo non la mettero ovunque non la mettero ovunque quando un corridoio è chiuso ti consiglio ah guarda se fosse stato per me se sarebbe stato per me io avrei anche chiuso persino quel pezzo di grotta qua diciamo che ci stanno crescendo i germogli bene oh grazie per avermi dato fuori sì mettiamo a smentare e chiudiamo la puntata in bellezza un attimo che devo prendere va bene a smentare metti i diamanti io mi ho messo a smentare l'oro no metti i diamanti nella cera quattro diamanti hai preso quattro bene quindi vabbè poi si vede e direi che per oggi è tutto ciao ciao bene ciao ciao ragazzi ciao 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 ciao